La lezione di oggi è intitolata Follia e creatività. Alcuni sostengono che il talento artistico si manifesti proprio anche in soggetti che hanno a volte insanità di mente. In realtà molti altri sono propensi invece a dire che il talento artistico si sviluppa proprio quando c'è invece un equilibrio, potrei dire di tutte le facoltà mentali, e quindi negando la relazione genio e pazzia. Sicuramente abbiamo, è un dato di fatto, la follia di diversi artisti o la malattia di diversi artisti. Pensate per esempio a Van Gogh, pensate a Munch, pensate a Ligabue. Ecco, sono tutti artisti che hanno avuto anche problemi importanti. Ecco, però sappiamo che le persone, i geni, coloro che, gli artisti importanti che sono affetti da insanità mentale, sono comunque molto inferiori a quelli che non hanno tracce di pazzia. Insomma, sono molto di più gli artisti, tra virgolette, normali rispetto a quelli che presentano, diciamo, aspetti di follia. E quindi si indagherà sin dalle prime immagini la relazione ci può essere proprio tra una malattia mentale o quello che può essere un disagio psichico e l'espressione proprio della creatività di una persona. Sicuramente vedremo che in certi casi l'allentamento dei freni inibitori, come ci sono per esempio nelle persone che appunto hanno delle malattie mentali, ecco, sviluppano in un certo senso, consentono di fare connessioni o creare cose che nella normalità non si pensano, come ad esempio a volte molti artisti hanno fatto assunzione per esempio di droghe, di farmaci oppure di alcol che aveva portato, diciamo, la loro mente a vagare altrove. E considerate che sin dall'antichità si considerano una grande varietà anche della psiche umana e si considera legata alla teoria dei quattro umori. E quindi però quello che ci tengo a dire sin da subito, e quello che è la risposta che daremo alla fine della nostra lezione, è quello che in realtà non esiste uno stereotipo dell'artista, perché è vero ci sono artisti che sono stati folli, che hanno sviluppato una creatività incredibile, ma ci sono altrettanti artisti, anzi molti di più, che appunto sono stati creativi a livello altissimo anche loro. C'è un filosofo importante, Seneca, che ci dice: nessun ingegno, secondo lui grande, fu senza mistura di pazzia. E qui vi mostro un dipinto di Bosch, interessante perché ci rappresenta proprio la nave dei folli. Iniziamo subito a considerare i vari temperamenti dell'animo umano che vi ho detto erano sin dall'antichità messi in relazione ai quattro umori di cui parlava Ippocrate già nel V secolo a.C. Gli artisti sono quasi sempre accomunati nella sfera di coloro che sono tipi molto malinconici. Se voi prendete immagini, per esempio, come questo di Dürer, e ci raffigura questa figura, la melanconia, che è proprio l'espressione tipica dell'artista, del genio creativo, no? E era governata in un certo senso, secondo la teoria degli umori, dalla bile nera, perché si credeva che in base ai vari umori in realtà che presiedevano l'animo umano, uno poteva essere un tipo più sanguigno, un tipo più flemmatico, un tipo più collerico, a seconda se prevalesse più un umore piuttosto che un altro. Che cosa potremmo dire però in generale, oltre a questo aspetto di melanconia, diciamo malinconia che hanno questi artisti, potremmo dire che quasi tutti gli artisti vivono un aspetto nella loro vita molto altalenante, quello che io ho chiamato qui onnipotenza. Spesso si credono onnipotenti proprio perché creano qualcosa di nuovo, di importante, e subito dopo si sentano impotenti, insoddisfatti, diciamo, di quello che fanno o che stanno realizzando. E poi ci sono altre caratteristiche magari che accomunano gli artisti. Una, per esempio, è anche la tendenza al celibato. Molti degli artisti più importanti non si sono sposati. Pensate per esempio a Botticelli, pensate a Leon Battista Alberti, al Pontormo, al Rosso Fiorentino, ma anche i grandi come Michelangelo e Leonardo, ma lo stesso Raffaello, anche se aveva tante donne, in realtà
non si è sposato. Il Bronzino, o addirittura mi viene in mente Guido Reni, Watteau, Reynolds, oppure Claude Lorrain, sono tutti artisti che sono rimasti celebri. Un'altra loro caratteristica, spesso hanno aspetti anche di licenziosità, diciamo atteggiamenti molto licenziosi nei confronti della sessualità, e molti sono anche bisessuali. Questa è una caratteristica, diciamo, anche di molti artisti. Rimane anche il fatto che spesso sono anche molto stravaganti, per esempio sono persone egocentriche, abbiamo detto lunatiche appunto, e spesso orgogliosissimi. Però ecco, se vi mostro qui la teoria dei quattro umori, che era le basi, proprio le basi della medicina umorale, e non a caso, in base a questa teoria che vedeva i vari tipi legati al flemma, come vi ho detto, il tipo più flemmatico, il tipo malinconico legato alla bile nera, che sarebbe la milza, no? Ecco, anche il pasto che si consumava di solito era legato a un bilanciamento di questi umori. Infatti c'erano accostamenti anche nel cibo che vedevano per esempio cibi di natura calda e secca come le spezie e il manzo uniti invece per controbilanciare a elementi di natura fredda e umida. E è interessante che si credeva che ci fosse un rapporto fondamentale tra il macrocosmo, cioè l'universo, guardate anche questa immagine dei fratelli Limburg, trovate l'uomo astrologico, vale a dire c'è una relazione tra i pianeti, tra il macrocosmo e il microcosmo, tra quello invece che sta dentro l'uomo, che è invisibile. E queste sono tutte teorie, diciamo, che sono state prese in considerazione per molti anni. Basta andare, per esempio, anche in Palazzo Vecchio, nello studiolo di Francesco I, troverete proprio rappresentati tutti questi temperamenti che qui io vi ho espresso anche attraverso queste famose faccine, no? E qui trovate l'atteggiamento collerico, è la prima faccina, l'atteggiamento melanconico, vedete, triste l'atteggiamento flemmatico e l'atteggiamento invece sanguigno. Li ritrovate espressi in tutti gli elementi anche aria, fuoco, terra e acqua. Ognuno di questi è in relazione, diciamo, a questo temperamento.